suggerito da eterea il velo di annica pessoa da il libro dell'inquietudine l'autunno cominciava prima della sua entrata con una lieve tristezza prolissamente indefinita come se il cielo non avesse voglia di sorridere era un azzurro a volte più chiaro altre volte più verde con l'identica assenza di sostanza del colore profondo era una specie di oblio nelle nuvole porpore diverse e sfumate non era più un torpore ma un tedio in tutta la sua immobile solitudine attraversata dalle nuvole niente era ancora morto ma ogni cosa come in un sorriso ancora assente si tramutava in nostalgia verso la vita non è più un sorriso ancora assente